Avanziamo un po' Avanziamo un po' Tutti, vieni! Vieni, vieni, vieni! Andiamo! Vieni, vieni! Sì, vieni, vieni! Sì, vieni, vieni! Sì, vieni! Sì, vieni! Perché a causa del covid è inciuso! Non è la strada, non è la strada Ma sarà un sacco? È inciuso! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Grazie a tutti.